Buonasera a tutti e ben ritrovati al Cesare's Corner. Siamo nello studio di Massimiliano Roccati, un giovanissimo talento della scultura in marmo. Ti chiedo subito, Massimiliano, un po' di biografia, quando hai iniziato, che studi hai fatto e che cosa hai in mente di fare. Questo perché? Perché ci serve per arrivare poi alle singole opere. Salve a tutti, con piacere, accolgo Cesare con gioia e niente, diciamo che è stata un po' una sorta di destino che magari un giorno dirò che è crudele o meno, però diciamo che ho frequentato l'Istituto d'Arte a Firenze e ho avuto un professore, Baldi, che lui si può nominare tranquillamente, il professor Baldi, famosissimo a Firenze. Che avrà sicuramente molto piacere essere nominato al Sì, corner. sì. E lui ha creduto in me, è stato uno dei primi e io apprezzo tantissimo chi crede in me. E gli ho dato molta fiducia e lui mi ha detto subito, lui insegnava disegno dal vero e io facevo questi disegni con molto chiaroscuro, molto potenti, insomma si vedeva molto bene la plasticità del disegno. E lui mi ha consigliato subito di fare scultura. Ho fatto una scultura che è il Ratto dei Paguri, che è una scultura in pietra serena di un capitello che mio padre si era portato dietro dalla casa vecchia. E niente, praticamente parte da una conchiglia da cui esce un uomo e dopo quest'uomo lotta con un altro uomo, insomma c'è una lotta che è sostenuta in realtà da una donna. Una donna in una posizione abbastanza di disequilibrio perché poggia il piede su un serpente. E insomma è stata una scultura senza progetto, senza niente. E non ho fatto disegni, così sono partito a scolpire, ecco, e l'ho scolpita. La cosa interessante è che ci ho creduto davvero e quindi alla fine, dopo aver fatto l'istituto d'arte, sono volato a New York per una borsa di studio di 2 mesi, a National Academy all'Art Students League. Sono stato lì 2 mesi insomma, a frequentare queste accademie newyorkesi. È stata un'esperienza, visto, proiettato da un paesino della campagna toscana a una metropoli come New York, è stato un balzo gigantesco che mi ha dato tantissimo. Ho pianto anche, sì, per i cari. Ho detto no, qui non vengo più via. Però è stato molto molto formativo, anche se sono stati così pochi giorni, alla fine 2 mesi non so niente. Poi, una volta tornato, ho detto, bene, questo è veramente il mio piccolo mondo, ho bisogno di guardare al mondo come è realmente nella sua dimensione. Quindi ho detto, ho bisogno di frequentare un'accademia, ho bisogno di andare, di vedere, di conoscere. L'esperienza lì com'è stata? L'esperienza a Carrara è stata devastante. In bene o in male? Diciamo in bene, in bene. Sì, perché il marmo in realtà m'ha perfezionato in qualche maniera, perché ha una tecnica che la devi portare fino in fondo, in qualche maniera è stato, come dire, uno dei miei maestri, il marmo, diciamo. Io guardo il materiale, immateriale che mi insegna in qualche maniera, perché tutte, come per dire, tutte le sue sfaccettature m'hanno dato qualcosa. Beh, quando sono arrivata all'accademia, insomma, avevo anche delle aspettative che comunque sono state infrante dai professori, da tutta l'organizzazione che è completamente disorganizzata. Sì, che si direbbe no, che a Carrara, no, Certo, la sede massima del marmo, eppure no, non è eppure andata come no. pensavi. No, perché in realtà tutto quello che avevo l'ho riportato, nel senso che
all'Istituto d'Arte a Firenze comunque avevo già iniziato a scolpire e tutto il resto, e quando sono arrivato lì nessuno sapeva scolpire, nel senso degli allievi che c'era, non c'era nessuno che aveva una mano per scolpire, ecco. E quindi mi sono trovato bene per quello, perché ero avvantaggiato. Però nonostante tutto il professore ti diceva: ah sì, questo funziona, quest'altro no, cioè non ti diceva altro. Quindi in qualche maniera, ok, sei dentro una struttura organizzata, tra virgolette, che ti dà il materiale, ti dà il tempo, ti dà tutto, però Però non va fondamentalmente oltre. non ti dà quello che ti serve, perché quello che ti serve è comunque andare fuori, lavorare e fare qualcosa, realizzare dei progetti che comunque l'accademia come struttura è bellissima a Carrara, questo non c'è da discutere. L'unico fattore è quello che un conto è New York, dove ci sono professori che sono già arrivati, che ti insegnano a uscire già, e qui in Italia funziona che i professori sono lì perché... Fanno fare il compitino. Esatto, Ho capito. esatto. Quindi fondamentalmente sì, Carrara è stata una bellissima esperienza, perché Carrara è un porto di mare, ci passa veramente il mondo. Ci sono dai portoghesi ai cinesi a tutto il mondo ci passa. Ti è servito qualcuno degli incontri che hai fatto lì in accademia che ti abbia dato un qualcosa in più, che ti abbia formato magari? Certo, le amicizie, Più, che- più degli insegnanti magari. più degli insegnanti. Vedi il colmo. Sì, molto più degli insegnanti, perché quando vai in un laboratorio specialmente, allora, se vuoi imparare a scolpire il marmo, te devi andare dentro un laboratorio a Carrara. Però se vai dentro un laboratorio e sai scolpire, allora diventi un prigioniero, perché poi ti prendono a Vedi il lavorare. controsenso qual è? Pazzesca sta cosa. Esatto. Io sono sempre scappato da una circostanza del genere. Carrara è stato un bel attraversamento, ecco. Però mi ha fatto capire cos'è la scultura nel mondo, cosa vuol dire essere uno scultore. E questo fattore qua mi ha intrigato da subito, è stato fenomenale. Io, cioè, vengo da una famiglia di operai e artigiani, soprattutto il mio nonno artigiani, che comunque come manualità abbiamo, insomma, l'abbiamo nel sangue la manualità. E questa me la sono ritrovata tantissimo nella scultura. La scultura è, secondo me, il più bel lavoro del mondo, perché comprende tutto. Cioè, può comprendere anche la pittura, può comprendere la grafica, può comprendere qualsiasi altro tipo di arte, video, eccetera, eccetera. Ovvio che sono molto più concentrato sullo scolpire, sul produrre delle opere fisiche, anche concettuali, però comunque materiali. Ecco, io devo toccare con mano per sentire il peso, per sentire quanto è liscio, come funziona. E questo in qualche maniera mi realizza. E le idee, boh, non lo so, vengano così, sono idee, è come se ognuno di noi in realtà ha delle idee. Io da piccolo ne avevo milioni e poi a un certo punto ho iniziato a fermarmi e a fare qualcosa di scultura. Infatti la prima commissione sono stato 2 anni quando i miei amici andavano a giocare a pallone. No, vieni, no, guarda, sono qui a scolpire. Insomma, andavano a ballare, insomma. E io stavo lì e scolpivo perché ci trovavo qualcosa. E quel qualcosa me lo porto dietro tuttora, è la curiosità, è qualcosa che scava, qualcosa trovi. Proprio l'altro giorno ero in un giardino e ho trovato un cristallo, cioè una pietra preziosa. È un karma in qualche maniera. Io credo
Prima di tutto che il caso non esista, ecco, penso che ognuno sia già scritto tutto quello che deve essere. E in questo caso qua, appunto, cioè, la scultura a me è capitata tra capo e collo, cioè io sono, non so, sono il tramite in qualche maniera, infatti anche se ho fatto delle opere in cui mi raffiguro, ho fatto un autoritratto, l'ho chiamato 432 Hz, però fondamentalmente non mi ci rivedo, ecco, cerco di non vedermici, ecco, non è che non mi ci rivedo, mi ci rivedo, mi ci risento, risuono con quelle cose, però cerco di non evidenziarmi, ecco. Ora, ritornando un attimo a Carrara è stato, diciamo, un trampolino di lancio, anche perché ho conosciuto un curatore nel 2014 che mi ha fatto fare una mostra in una villa storica a Ghizzano, in provincia di Pisa, e è stata la mia prima esperienza con uno del settore in qualche maniera, e questo è stato per me un altro punto di forza, perché io, come penso tutti, ma non è facile credere in se stessi, e quando c'è qualcuno che ti dà forza, allora sei più tranquillo. È un bel aiuto. È un buon aiuto, sì. E appena uscito dall'accademia, che prospettive avevi? Sei uscito con l'idea adesso spacco il mondo, adesso divento uno scultore, o non sapevi da che parte girarti? Beh, ovviamente non sapevo da che parte di girarmi. Anche perché io sono uscito dall'accademia che avevo, insomma, la ragazza incinta, insomma, poi è nato il bimbo, siamo sposati e tutto il resto, quindi... Avevi delle responsabilità. Quindi esatto, è stato una sorta, io sono venuto qui in provincia di Firenze, poi da Carrara, mi sono spostato qua in questa casa colonica in cui ho il mio studio e tutte le mie cose, la mia famiglia, vivo costantemente qua in libertà, non ho vicini, ecco quella è la cosa importante È la cosa migliore, per sì. chi vuole fare scultura, ecco, non avere vicini. Perché c'è un aspetto rumoroso Rumoroso, che ma... forse chi fa il pittore non ha in mente, giusto? Perché te Esatto. sei uno dei pochi scultori che sono stato a intervistare, quindi affronteremo alcuni temi come il suono, il rumore, Certo. il tempo, la fatica e il peso Certo. che un pittore non può avere, giusto? Certo, certo. Ecco, come affronti i vari aspetti nella tua quotidianità? Il peso, ad esempio, no? Il peso che ha la scultura. È un lavoro. Allora, io i materiali li recupero, cerco comunque in tutto e per tutto, a meno che non ho delle commissioni in cui non mi posso permettere di prendere uno scarto, cerco comunque di recuperare quello che non viene utilizzato dagli altri e ridargli vita. E questo perché il costo della materia prima per uno scultore non è quello che ha un pittore. Tu hai un costo vivo che è altissimo. Esatto, allora te prima di tutto non ti serve un pennello e un po' di colore, prima di tutto ti serve minimo 2000 euro di attrezzatura per lavorare in marmo, per lavorare... E già siamo su cifre che non si sentono di solito. Ecco. Esatto, esatto. Diciamo che è molto più costoso. Ovvio che puoi ammortizzare i costi in qualche maniera con le conoscenze e tutto il resto. Però... E magari facendo dei multipli, cosa che però tu non fai. Esatto, io per ora non faccio multipli. So, diciamo, in questi anni mi sono un po' fatto d'esperienza di formatura, quindi calchi in gesso, ho calcato, come vedete, lo spinario, ho calcato varie sculture famose di artisti immacolati, in maniera da averceli con me in studio per venerarli quasi, diciamo. Come ti rapporti tu con queste sculture immense, immortali, eterne? Cioè ti servono come stimolo per fare di meglio, a volte recuperi dei pezzi, dei frammenti iconografici per reinserirli nelle tue opere. A cosa ti serve il classico? Beh, fondamentalmente il classico mi serve perché io l'ho sempre rifiutato. Allora, E questo è molto interessante. Allora, io essendo nato proprio a Firenze, io sono nato in Piazza Indipendenza a Firenze in una clinica privata, poi sono sempre vissuto bene o male nel circondario di Firenze e questa scultura, comunque Michelangelo... Lo sentivi tuo?
Lo sentivo sulle spalle più che altro, mi accovacciato. Il peso, sì. Perché comunque sono dei geni, dei maestri immortali. Tu diresti mai che sono stati più maestri per te, forse un Michelangelo di turno, piuttosto che un insegnante che hai avuto a Carrara? Sicuramente. Cosa che non direbbero tutti. Sicuramente. Il discorso di Carrara è quello che fondamentalmente, come si diceva prima, la scultura, come dice anche Iago, la scultura un po' te la devi vivere da autodidatta. Eccolo. Anche perché non puoi fare altrimenti, non ci può essere un tutor che ti sta lì a dire qualsiasi passo che devi fare, perché ne devi fare migliaia al secondo. Cioè ogni scalpellata, ogni martellata che dai comunque deve essere precisa a un certo punto. Certo, le prime vanno come vanno, poi piano piano devono essere sempre più precise. Anche perché il pittore può ritornare, può aggiungere, lo scultore non può aggiungere. Può togliere. Esatto. Può riparare, può restaurare, quello che vuoi, però ovviamente si vede. Sei molto più limitato. Sei molto più limitato, sì. La cosa che mi intriga è proprio questa, che non c'è possibilità di sbaglio. E da un certo punto di vista sì, te la senti un po', ti stressa anche un po' questa cosa qua, perché comunque è pesante. Però allo stesso tempo cerchi sempre di migliorare te stesso. E questo in qualche maniera nella scultura, cioè per me la scultura è diventata uno strumento di miglioramento di me stesso in qualche maniera. Cioè di crescita. Non ritraendoti. Esatto. Cioè ti migliora anche se non sei tu il soggetto principale della scultura che vai a fare. Esatto. So Massimiliano che tu sei famosissimo per alcune idee a tratti folli che hai, tra queste c'è Clockwork Bag che hai qua di fianco. Ti chiedo di dirmi due cose su questa perché ha fatto scalpore. Beh, questa scultura è il primo dei Clockwork, perché sicuramente saranno infiniti. Il discorso del Clockwork mi ha intrigato da subito perché la nostra vita è circondata di oggetti meccanici di qualsiasi tipo. Ero da questo ragazzo e mi ha fatto vedere, appunto, ha messo la musica tramite Alexa e mi ha fatto paurissima questa cosa, mi ha fatto molta paura, mi ha spaventato tantissimo. Un po' come quando ho realizzato questa scultura qua, ero spaventato da questo psicoterrorismo che c'è nel mondo in qualche maniera. Cioè, tutto. In che anno è l'opera? Nel 2016. Ecco, anno in cui si sentiva forse ancora di più questa idea di psicoterrorismo, attentati, post Charlie Hebdo, eccetera, eccetera, eccetera. Quindi la lista è molto lunga. Esatto. E tu che cosa hai sentito in questo periodo? Beh, io ho sentito che dovevo in qualche maniera contribuire al contrario. Allora, il discorso è che, come si dice sempre qui, è tutto il contrario di tutto. E specialmente ora, in questo periodo qua, è tutto veramente il contrario di tutto. E questa scultura qua, che comunque uno zaino dell'ISPAC, simbolo dei teenager, è un simbolo della cultura, è simbolo di carico, diciamo, in qualche maniera culturale. È un peso che si porta sulle spalle. È anche un peso, sì, però fondamentalmente dovrebbe essere una cosa positiva. E sicuramente anche quotidiana, no? Che tutti abbiamo nel nostro immaginario. Vediamo questo zaino che però tu non poni in spalla a uno studente, tu lo collochi in un altro luogo, giusto? Esatto, io lo colloco nelle più disparate sedi, ovviamente a terra, in maniera che sembri uno zaino qualsiasi, però diciamo che dentro a questo zaino c'è uno speaker che proietta, diciamo, il ticchettio di una bomba. Quindi tu lo abbandoni e sembra uno zaino abbandonato e si sente tic toc, tic toc. Ma anche tic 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 tic, è proprio quello che E la ti fa. gente come si comporta appena lo nota? Si spaventa, scappa,
si avvicina, è incuriosita, che cosa avverte? È incuriosita, però prima di avvicinarsi parla con l'amico. Ecco, questo sì. Dice, ma "Ma secondo che te si fa?" esploderà o Esatto. meno questo zaino? Esatto. E il significato qual è? Perché io ti ho chiesto l'idea, no? Io qua trovo che ci sia un'idea devastante, cioè uno zaino abbandonato in un periodo in cui siamo stati abituati a pacchi bomba, valigie abbandonate negli aeroporti con la polizia che arrivava, aiuto qua, tic tic tic, salta per aria l'aeroporto, e tu invece lo abbandoni per cosa? Per spaventare, per sensibilizzare verso un tema, per quale motivo? Esatto, per sensibilizzare le persone su quello che in realtà è, cioè uno zaino, è cultura. In realtà sono nati questi, ora lo vedete rosso, ma era bianco, proprio per dare respiro a questa forma che è stata abusata dal potere in qualche maniera. È stata abusata e resa terrorismo. Ho capito. Ecco, tu mi hai detto giustamente il bianco e il rosso. Il rapporto che ha uno scultore con il colore qual è? Beh, da un certo punto di vista è un rapporto un po' difficile, anche perché la materia è già colorata di suo, il marmo bianco, nero, ci sono marmi di tutti i colori, e poi anche il legno, comunque insomma. Certo che il colore per me a un certo punto di vista diventa violenza sull'oggetto in qualche maniera. E quindi anche questo è diventato rosso perché è rosso sangue, zona rossa, Ho capito. in qualche maniera. Di questi ne ho fatti 7 e ora ho iniziato a fare questo progetto, cioè ho dato inizio a questo progetto a Firenze, si chiama Renaissance Skin, se ne è parlato anche prima, e questo progetto è che ho portato uno zaino in centro a Firenze, in uno studio bellissimo di un tatuatore, per farlo tatuare da dei writer che loro stessi metteranno la loro espressione, il loro pensiero su questo zaino. Invece di metterlo su un muro avranno uno zaino a disposizione, saranno 3, 4, 5 writer al massimo, tra l'altro anche insomma writer conosciuti a Firenze, e questa cosa la voglio riproporre anche in altre città, in tutto 7, ecco, perché questi Come sono gli intanto zaini. la tiratura degli zaini che ho realizzato. Allora Cesare, questo è il prototipo dello zaino in modellato di argilla, in cui diciamo che si nota già la forma, ma ancora diciamo diventa molto molto difficile entrare dentro la materia. Questo è un prototipo che non c'è dell'ISPAC, quindi non ho potuto calcare, non ho potuto fare niente, quindi devo rimodellare, quindi ho preso la texture tramite la gomma dagli zaini veri, e piano piano, una volta che sarà finito di modellare, allora gli ridarò tutte le texture di cui ha bisogno. Il discorso che facevo era un discorso che qui, cioè, specialmente in un punto del genere, dove devi andare a lavorare, non ci senta neanche con le mani, insomma, diventa molto molto difficile. Sì. Le pastiglie invece, che le vedo là sul tavolo, Queste sono un'altra genialata. sono, diciamo, le pastiglie che assumiamo tutti i giorni. Io quando l'ho pensata ho detto che prima o poi a questo punto inventeranno la pasticca così di Facebook, in maniera che non hai neanche più bisogno di uno smartphone, cioè hai direttamente la pasticca e puoi assumere e sei a posto, sei connesso. Questo. Il titolo? Il titolo è Overdose, e infatti diciamo è una serie che io penso non possa finire, una serie veramente infinita. Che Infatti nasceranno nuove droghe, nuovi social, nuove... esatto. Sì, infatti queste pasticche, vedi come sono fatte, sono
Questa è la pasticca della FIFA. Ho capito, il calcio. Il calcio. Che La bisogna- droga forse più forte in Italia in questo periodo. Esatto. Che bisogna averne un po' FIFA, in realtà. È un po' il doppio senso dell'opera. Però appunto le pasticche in sé sono una serie che veramente non vedo la fine. Non so neanch'io se sul letto di morte farò altre pasticche. È una cosa così, è un'idea che racchiude tutti i loghi del mondo, perché in qualche maniera Siamo sempre dipendenti da tutto. io non accuso nessuno. Io con questo lavoro qua Metti in luce un problema. metto in luce un fattore che comunque siamo drogati di Ferrari, siamo drogati di Nike, siamo drogati di Shell, cioè in qualche maniera Abbiamo tutti un Dio in cui credere, no? Esatto, sì. E l'idea quando è nata? Di che anno sono queste pastiglie? Allora, le pastiglie sono del 2019. Quindi in 2 anni ne hai già fatte quante più o meno? In 2 anni ne ho fatte almeno una trentina. Tutte in che tipo di materiale? È un marmo statuario e dentro ci sono, insomma, per raffigurare i loghi ho usato delle resine colorate, sono tutte intarsiate ovviamente, non sono solo disegnate, quindi io faccio l'intarsio, lo pulisco bene, gli faccio degli ancoraggi, perché sennò la resina quando comincia poi a... cede e viene via. Infatti io gli faccio degli ancoraggi in maniera che la resina sta lì. E l'ancoraggio sarebbe? L'ancoraggio è un fuorisquadra in qualche maniera. Cioè te quando vai a calcare una forma, te devi cercare di eliminare il sottosquadra, se no la forma non esce. E io tramite quell'idea lì, della forma che non esce, ci ho realizzato queste cose qua. Perché l'ancoraggio è come un punto che non vedi, è un punto che sta sotto, cioè se per dire questo qua è scavato a dritto, poi io gli faccio un intarsio che va sotto il dritto, in maniera che la resina non vuole più uscire. Ho capito. E il peso di ognuna di queste? Peso circa 3 kg. Sono belle pesanti. Sì. Prima che ti dicevo no del peso, ci vuole una certa prestanza fisica per fare lo scultore, no? Sì, in effetti ci vuole una certa prestanza fisica che io tu hai. Io ho, anche se sono piccolino, però ho questa prestanza fisica, sono abbastanza atletico. E infatti anche come si diceva del materiale, il materiale è molto... o lo paghi in altre maniere. Io lo pago con il fisico perché comunque lo cerco, lo trovo, lo prendo, faccio il trasporto, tutto a carico mio ovviamente, perché comunque anche se non paghi il materiale stesso, però anche lo devi cercare, lo devi trovare e poi portare nel posto stabilito, ecco. Ti chiedo allora lo scarto, che è un altro elemento importante. Quando tu fai le pastiglie, quant'è la percentuale di scarto? Cioè tu che pezzo prendi per fare quello? Un pezzo grande 3 volte e butti via 2/3? Cioè, No, quanto è lo scarto che tu crei dopo? Ecco, io in realtà minimizzo lo scarto, anche perché per fare ovviamente il tondo si può dire, bene, uno prende un quadrato, fa il tondo, lo disegna e lo scolpisce a tondo e quindi gli vanno via i lati. Io neanche. In questo caso qua ho utilizzato delle carotature già realizzate da dei tornitori a Carrara che loro buttano via. Semplicemente... Belle larghe, quindi nella sezione ne cavi di più. Esatto. Ho capito. Poi... E per lo zaino, ad esempio, per il clock bag, che pezzo prendi di marmo per avere un'idea? Grande 2 volte? No, in realtà basta semplicemente che ci abbi 2-3 centimetri di scarto, non di più. Quindi tu devi avere la capacità di vedere nella forma già le dimensioni e il soggetto già fatto per avere un'idea di che cosa puoi estrarre, giusto? Esatto. Per minimizzare lo scarto. Quindi anche questa è un'abilità. Sì. Non solo il peso, ma vedere già nella forma un po' amorfa, un po' sagomata, senza niente, già vederci la scultura bella e fatta, giusto? Esatto. Deve avere un minimo di capacità. Sì. Cesare, qui abbiamo la Piece Machine.
Questa è un'opera, diciamo, incompresa come me del resto in tutta la vita, però, diciamo, questa qua è nata tramite un concorso. Ecco, forse la cosa positiva dei concorsi, dei concorsi dei premi artistici in Italia, è questa, che magari, ecco, qualcosa ti possono far nascere, però poi finisce lì perché poi non si capisce dove finiscano e a chi vanno i premi, ecco. Però appunto questo era un concorso dell'UNESCO, che c'era da fare semplicemente un simbolo di pace in qualche maniera, un simbolo che poteva dare un qualcosa, un contributo alla pace mondiale. Io ho realizzato questa Peace Machine, che è in realtà una macchinetta, una slot machine dove vince la pace. L'unico fattore è che per far vincere la pace bisogna tirare una granata. Ecco, questo è l'unico fattore indispensabile. Non si sa come mai, però, insomma, per fare la pace bisogna fare la guerra, però va bene così. Allora, l'unica cosa, secondo me, molto positiva, sono queste pasticchine qua, che sono il simbolo di pace che le persone si potevano portare a casa gratuitamente. E poi quando erano finite non c'era problema, si rifacevano. Allora, poi dopo di questa, come vedete accanto c'è uno dei miei pezzi forti, che è la ghigliottina, che questa si chiama Silenzio. Ho aggiunto 2 puntini in fondo per onde evitare insomma smarrimenti dell'osservatore. Questa ghigliottina è realizzata marmo ordinario di Carrara, Bardiglio, poi c'è una testa di arte classica sotto, che potrebbe essere qualsiasi testa, però è un mio attacco all'arte contemporanea, una considerazione sull'arte contemporanea. Questa è l'opera a dimensione reale, quello di là era il prototipo. Questo sempre i soliti materiali, questo è filo diamantato per le cave, per tagliare i blocchi di marmo. E questa è ovviamente fruibile dal pubblico e tanti che ci hanno messo la testa dentro poi sono voluti scappare subito. Infatti se Cesare dopo una prova la vuoi fare? Volentieri. E è una sensazione ovviamente orribile, ma è orribile la sensazione che si prova solo a percepire cos'è diventata l'arte contemporanea oggi. È questo, gli è stata mozzata la testa completamente. Ma da cosa? Dalle aziende del marmo, perché invece solo il 5% viene utilizzato in scultura, tutto il resto, piastrelle, rivestimenti, polvere di dentifricio, 900.000 tonnellate di marmo vengano fatte in polvere, così, dal nulla. Questa è Follow Me, questo è il titolo. Qui, ecco, parlando dello scarto, qui c'è stato un botto di scarto. È un'opera che è venuta da un blocco di 1 metro per 1 metro per 20 centimetri. E inizialmente solo la sbozzatura l'ho fatta a Carrara, proprio per poi trasportarla, averci la possibilità di trasportarla fino qua a casa e poterla rifinire. Questa l'ho finita durante il lockdown dell'anno scorso e sarebbe una tagliola per umani, semplicemente. Però si chiama Follow Me perché in qualche maniera vuole rimandare anche a tutti quei social che sono una trappola, che ti tengono lì e devi stare lì connesso, pensi di essere connesso, ma in realtà non lo sei. Sei semplicemente catturato, preda, prigioniero del sistema. Allora, questa è la fine del ratto, tanto per riprendere un tema che mi intriga, il ratto del Sabine, il ratto dei Paguri, insomma. E qui praticamente abbiamo una mano che affonda, diciamo, le dita in un seno
da cui poi esce anche una goccia di latte, ma questo seno in realtà è un mouse. E infatti diciamo la fine del ratto per dire la fine dell'uomo, che diventa recluso anche dalla tecnologia che lo circonda. E c'è forse anche l'idea, no, di una certa sessualità nella tecnologia, no? Cioè noi abbiamo un rapporto con la tecnologia a tal punto morboso, che è di una morbosità che forse dovremmo avere con la donna, dovremmo avere con l'altro sesso, no? Quindi c'è forse anche questa idea qua. Certo. Sì, c'è anche proprio quella l'idea. In realtà è molto sessuale come immagine. Qui Cesare siamo a che fare con Save the Matter. È un'installazione che questa progettata e realizzata nel 2016. È praticamente la domanda su che cosa ha valore o meno in questo mondo. Tutto o niente. E questo è uno spacchettamento di un'opera d'arte in qualche maniera. Questo materiale qua potrebbe servire, non ti dico per fare un David, ma insomma un quarto, almeno un quarto. E come vedete sono dei lingotti di marmo in serie, fatti ovviamente da un materiale di scarto salvato da Carrara. Carrara è la tomba del marmo. Carrara non è quella che produce, ma è quella che crea i morti del marmo, perché tutto il marmo che c'è a Carrara è ovunque a Carrara, però è ammonticato da tutte le parti. E niente, io sono andato in una segheria, ho preso tutte queste lastre abbandonate a se stesse, sarebbero diventate polvere praticamente, e l'ho rifilate tutte al lingotto. E quindi diciamo, intanto gli ho dato un valore, e quindi ho creato questi lingotti. Poi praticamente mettendoli tutti insieme ho capito che però doveva esserci qualcosa a interrompere questa serialità. E quindi un lingotto d'oro. Ovviamente non è oro, ma è gesso patinato d'oro, però è quello il nostro oro, cioè l'oro degli scultori. La materia iniziale, da dove viene tutto, il gesso. Il gesso, anche se lo odio personalmente, però è quello che è rispetto al marmo. Ovviamente la scultura non vuole dire solo quello, ma vuole dire anche, vuole parlare di mercificazione, perché tutto il materiale che viene cavato a Carrara, di tutto quel materiale lì, solo il 5% viene messo in scultura e gli viene dato un giusto posto nel mondo. Ovviamente viene fatto in piastrelle, dentifrici, sbiancanti, e noi scultori siamo costretti a salvarlo. Questa scultura qua si chiama Amleto 2.0 e è questo teschio su un tagliere, come potete vedere, che viene sezionato praticamente e poi si vede il cervello. Di queste persone qua ne vedo a tutti gli angoli, di tutti i marciapiedi, della strada, delle città, dei paesi. Sono persone così che sono lobotomizzate, esatto. E basta inserirgli la memoria anche per fargli ricordare qualcosa. A volte lo fa anche a me, però questo è paonazzo, è un materiale diciamo sempre di Carrara. Io lavoro prevalentemente materiali italiani, però insomma se capita faccio anche altro. Però allora questo materiale qua rispetto allo statuario ha delle venature molto più pronunciate e è molto più giallo dello statuario. Lo statuario è un materiale caldo, quindi diciamo è un po' più giallino rispetto al marmo ordinario, però questo in particolare, il paonazzo, ha addirittura a volte delle venature violacee, è fantastico. Ovviamente è introvabile a Carrara, trovi degli scarti, gli scarti li puoi trovare, li trovi nei fiumi, li trovi un po' ovunque.
però li devi andare lì e prendere. Questo è uno scarto di una segheria, che era un blocchetto più o meno così, e ho fatto un modello da cui poi l'ho rifatto con la tecnica a punti, e la scultura in qualche maniera sembra finita. In realtà secondo me la scultura è infinita e da un certo punto di vista capisco anche un po' il non finito di Michelangelo, perché secondo me il non finito di Michelangelo, detto da uno scultore, è dire alla gente: sì, guarda, è bellissima, ma non è finita, perché per finire una scultura non finisce mai, perché i piani sono infiniti, le cose sono infinite da fare. Cioè, a un certo punto arrivi e per disperazione dici: è finita. Ok. Siamo giunti alla fine del Cesare's Corner, io vi ringrazio tutti, ti ringrazio Massimiliano, sei stato gentilissimo e soprattutto sei stato chiaro nella spiegazione delle difficoltà, dei vantaggi e degli svantaggi del marmo. Ti chiedo che cosa consiglieresti a un giovane scultore che magari volesse iscriversi all'Università di Carrara o che volesse intraprendere il tuo percorso, che cosa gli diresti adesso? Beh, direi di fare sicuramente un po' di palestra, ecco, questo prima di tutto, perché c'è da durare un sacco di fatica. E poi gli direi che la scultura sicuramente lo aiuterà a scoprire se stesso, perché ogni sfaccettatura della materia che lavorerà, lui si riconoscerà in quella sfaccettatura. Ti ringrazio Massimiliano, dal Grazie. Corner è tutto e buona serata. Grazie a voi, grazie a tutti dell'ascolto.